Cuccia Pizza Cianciano Gatto. I topi erano stanchi delle angherie del gatto, riuniti in assemblea avevano detto questo è matto, ne ha fatti fuori sette ieri e certo tornerà, bisogna far qualcosa o qualcun altro morirà. Così nell'assemblea si formò un gran fermento, volarono proposte una 10, 20, 100, però sembrava che non ci fosse niente da fa', nessuna delle idee poteva mai funzionare. Fu allora che tra il fracasso si levò la voce di un vecchio topo grasso, amici miei lui disse quello che farà per voi. Appenderemo un campanello al collo del nemico, sì che quando lui verrà noi lo diremo e lui nessuno troverà. Il vecchio topo grasso fu portato in trionfo, nel giro di minuti il campanello era già pronto, però si volle festeggiare prima d'andare a dormire, il giorno dopo sarebbe stato tempo d'agire, cante, danze, suoni, riempir la riunione, si abbracciarono tutti quanti con felicità, le stelle sul cielo erano più di un milione, la loro gioia si sentì per tutta la città. Montopolino, sono un bambino, disse scusate posso anch'io parlare, avrei qualcosa su cui farvi meditare. Vorrei sapere chi di noi tutti appenderà il campanello al gatto, credo non si sia pensato a questo fatto. Qualcosa su cui farvi meditare. Vorrei sapere chi di noi tutti appenderà il campanello al gatto, credo non si sia pensato a questo fatto. I topi hanno dovuto ridere, non si ballò più, qualcuno scoppia lacrime e fuori uscì, e il topolino fu considerato un tradito e dubitava del coraggio e del loro onor. Si disse che il topo era una razza d'eroe, che questo era un problema da discutere poi. Gli fu sbattuto via, ma qualcosa cambiò, nessuno volle festeggiare neanche un altro po'. Il topolino con gran coraggio prese l'aggeggio e andò verso dove era il gatto. Lui voleva dimostrare che era follia. Gatto dormiva nel suo giardino, un autocarro investì il topolino, il campanello tintinnò e il gatto aprì un occhio un po'. My friend.